Quarta corsa, una prova per soggetti di 3 anni, Maiden in carriera, ovvero mai vincitori di una corsa. In 11 dietro le ali dell'autostart, 1 Darius, 2 Django Gams, 3 Dir Gal Petit, 4 Dancing Queen Font, 5 Diana Maker, 6 Donata Del Pino. In seconda fila 7 Don Salvio Jet, 8 di Kiki Allor, 9 Dollaro Light, 10 Diana Trio, 11 D'Arrigo. L'allineamento si va a completare, i favori del pronostico in chiusura. Quota fissa sono per Donata Del Pino nei confronti di Django Gams, che è invece il preferito al totalizzatore. Problemi per D'Arrigo. Si parte con veloce Diana Maker che va a condurre nei confronti Numero di 3, Dancing Queen Font, mentre in terza posizione figura Diana Trio, partita forte dalla seconda fila, a precedere Django Gams, mentre all'esterno è Donata Del Pino. 15,2 per i primi 200 metri di corsa. In evidenza Diana Maker, che precede sempre il resto del gruppo, con in seconda posizione Dancing Queen Font, 31,3. Per il primo quarto di gara risale all'esterno Donata Del Pino, aria in faccia. Sempre terzo lungo i birilli e Diana Trio a precedere Django Gams, quarto allo steccato, 48,2 per i primi 600 metri di corsa. La seconda pariglia esterna alle spalle di Donata Del Pino, è andato a prenderla di Kiki Allor. Terzo al largo è Don Salvio Jet, il mezzo miglio iniziale se ne va in 1,3,6, con sempre in evidenza Diana Maker che si trascina Dancing Queen Font e Diana Trio. Allo scoperto con caparbietà Donata Del Pino, muove in terza ruota di Kiki Allor, mentre rinnova l'errore iniziale D'Arrigo. Chilometro in 1,19,5, prova ad allungare ora Diana Maker da Dancing Queen Font che la segue, cala drasticamente Donata Del Pino all'esterno, allora prova a farsi luce di Kiki Allor a 250 metri dalla conclusione. Diana Maker che prova la fuga da Dancing Queen Font di Kiki Allor e Diana Trio, la retta d'arrivo per Diana Maker che è in vantaggio ma sbaglia, va di dentro Diana Trio, al largo Dancing Queen Font nel finale. Dancing Queen Font che vince nei confronti di Don Salvio Jet, finito forte ma tardi. E poi Diana Trio sfortunatissima perché ha trovato un intralcio in retta d'arrivo, insieme a di Kiki Allor piombano per il terzo posto. 2,39 sul mio cronometro, la rottura in zona traguardo di Diana Maker che lascia il via libera a Tommaso Gambino e Dancing Queen Font, il training di Giuseppe Zanca, i colori del signor Emerico Ballo nel finale. Tommaso Gambino che si volta verso la tribuna, al secondo posto è Don Salvio Jet, per il terzo ci vuole la fotografia per separare Diana Trio e di Kiki Allor.